SONO ARRIVATI MA COME CON LA BICI NEL WEST? Beh, con Wind posso e mi allargo pure perché è elettrica e ci carico anche il cellulare Il mio Smart West Nuovo All Inclusive Expandable, tutto illimitato verso Wind, 100 minuti veri, 200 SMS, 1 giga E la espandi come vuoi Ora pure al telefono Fra noi Wind parliamo quanto ci pare anche nel West Una camomilla Jack Una camomilla Hai ragione, una e poco, fammela doppia In programmazione nei negozi e su wind.it